bella per il cartello, non favo finta di niente che figura di merda mettiamo il diesel che costa di meno? mettiamo il diesel che costa di meno non esistono le moto a diesel non esistono le moto diesel ah sì, ho finito la benza non dà più gas si è ammutolita proprio si è fermata morta morta è morta fra, ho dato gas e proprio è vuota aspetta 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 aspetta, sta un altro po' fra sei riaccesa ok dai qui si può fare un versione 1? dove stai? yeah boy ah sì, giri la manopola non è che zero silenzio ho tirato la frizione e sei spenta carcola se non sa vanno a camminare senza benzina col motore che non è proprio scusi mi sa che e c'è sta bella se mi hai capito una volta devi mettere il diesel per sbaglio una volta per sbaglio ho preso la cosa del diesel non l'ho messa, l'ho solo presa e come? come l'hanno presa da poco scuder no ma qual è? abbiamo messo questa benzina è verde, è vero? sì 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 quindi abbiamo fatto questo eh no che è arancione questa qua però è benzina infatti pure io lo so, vedevo ma che è? anche io pensavo sì sì è benzina è che arancione è la cosa quindi gli dicevo ma che è? è benzina o no? sì sì è verde, è verde no non sapevo se era benzina o meno no ma sta scritto E5 che è il coso della benzina ma soprattutto sta scritto benzina sì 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 sì